Parlo al vento dei Re Cremisi. In realtà non parlo al vento io, traduco dall'inglese all'italiano successi della musica pop, perché penso che abbiamo ascoltato un sacco di canzoni e abbiamo capito solamente il 5% di quello che dicono, quindi mi applico a cercare di dare almeno una mia interpretazione. Questo faccione qui era in tutte le case. Tu andavi a trovare un tuo amico, spulciavi tra i suoi vinili e il faccione saltava fuori sempre. C'era sempre il faccione, che poi uno si ricorda anche questo qua, Eccoci, anche quell'altro. Infatti, diciamo che sono il modello dell'uomo rigoroso, efficiente, schizzato, occhi sbarrati, panico. E quello calvo, pensoso, riflessivo, occhi melancolici, sorriso sornione. Il secondo personaggio mi ricorda la foto che ho fatto a un mio amico, che ora ve le faccio vedere tutte e due. Tra l'altro questo mio amico conosce benissimo l'album, molto bene. E chi indovina chi è vince una cena di pesce a Napoli, ve lo dico. A proposito di Napoli, viento, il vento qui, capito, porta via le mie parole, parlo al vento. Primo caso che mi veniva in mente appunto è Pino, viento, portami voce e chi vuol Luca. Poi io sono andato a fare un po' di ricerca perché proprio il vento dà questa sensazione di vanità del parlare al vento. In molte tradizioni poetiche il vento è indifferente, non ti ascolta. Francesco Checcone, questo, parla spesso di scrivere e sospirare al vento come simbolo di inutilità e dispersione. Io vo piangendo i miei passati tempi, al vento ne porto i vani sospiri. Lascialo fare, Checcone. Non so se l'ho fatto più livornese o più fiorentino, non lo so, fa schifo comunque. Leopardi, il vento è immagine dell'universo indifferente. Nel canto notturno di un pastore errante dell'Asia, il vento porta i lamenti del pastore in uno spazio muto e infinito, senza risposta. Pessimismo cosmico, alla natura dei cazzi nostri non gliene può fregar de meno. The wind does not hear. In Ossi di seppia, Montale usa immagini di vento per evocare un dialogo mancato con il mondo, e il vento d'un'eco remota mi porta la voce che non ha chi la oda. Ancora una volta parlare il vento, essere inascoltati. L'album esce nel 1969 alla corte del re Cremisi. È il primo album debutto della band, rimane l'album più venduto della band, che tutto sommato, guardando, non ha venduto così tanto, ma chi se ne frega di quanto ha venduto? Ascolta la musica, no? Compositori Ian McDonald, flautista, e Peter Sinfield, il paroliere. Non lo so perché ho pronunciato Peter invece di Peter. Uno è tedesco e l'altro è inglese. Visto che qui parliamo di testi, mi soffermerei su questo personaggio che ha collaborato per 4 album con i King Crimson ed era parte integrante della formazione. Formazione McDonald, Giles, Lake che canta il pezzo e Fripp, fondatore della band, naturalmente. Sinfield, che non suonava nessuno strumento, ha avuto un ruolo creativo e visivo all'interno della band e chiaramente poi scriveva i testi, cioè hai detto niente. È considerato il poeta del prog inglese, ha lavorato anche con Emerson, Lake and Palmer, Roxy Music e udite PFM e Angelo Branduardi, chiaramente nelle versioni inglesi. Verranno altre formazioni, ci sono un sacco di formazioni della band, ma un'altra che mi interessa particolarmente è quella con Adrian Belew, Tony Levin e Bill Bruford, che vedete qui nella foto. E l'ultima è quella con 3 batteristi, Pat Mastelotto, non è un mafioso, è un batterista, Gavin Harrison, un altro qui nella foto di scuola. Pete Sinfield è anche quello che ha trovato il nome alla band, King Crimson. Amava mescolare immaginario medievale, esoterismo e quell'inquietudine moderna di Schizoid Man. Perché Re Cremisi? È un archetipo che mette insieme epica medievale e angoscia dei nostri giorni.
faccio i giochi coi plugin. Ok. Cremisi rosso porpora richiama sangue, guerra, regalità tragica. Andiamo a leggere il testo tradotto male ma bene. L'uomo rigoroso e attivo disse all'uomo che se la prende con calma. Parentesi, l'uomo puntuale e serio all'uomo in ritardo, outsider. L'uomo rigoroso e attivo disse all'uomo che se la prende con calma. Dove sei stato? Sono stato qui, sono stato là, un po' dappertutto. Io parlo al vento. Tutte le mie parole volano via. Parlo al vento. Il vento non sente. Il vento non può sentire. E dal di fuori guardo dentro e cosa vedo? Una grande confusione, disillusione, sconforto intorno a me e dappertutto. E io parlo al vento. E quello che dico vola via. Parole al vento. Tanto il vento non ascolta. Il vento non può sentire. E tu non mi puoi avere. Non mi impressioni. Mi confondi soltanto. Non puoi insegnarmi, non puoi guidarmi. Mi fai solo perdere tempo. E allora io parlo al vento. Le mie parole volano via. Io parlo al vento e il vento non mi sente, perché il vento non può sentire. L'uomo serio dice all'uomo cazzone: dove sei stato? Sono stato qui e sono stato là, un po' dappertutto. Sottoscrivete se volete altre canzoni. C'è il link dove ascoltare la musica. Pigliatevi il tempo per ascoltare l'originale, visto che io non lo posso suonare. Accidenta YouTube. Alla prossima.